Paris de Saint-Germain. Poi i soliti discorsi. Non è la religione, è il fanatismo. Sì, ma la religione da millenni del fanatismo è un produttore premiato. E non si reagisca con l'odio, sì, ma nemmeno con mollezza. Sono stanco di discussioni. Preferisco pregare. Dollaro Dio, crepa per noi. Allah Dio, crepa per noi. Euro Dio, crepa per noi. Yahweh Dio, crepa per noi. Potenti di tutte le religioni, crepate per noi. Potenti di tutte le banche, crepate per noi. Santi criminali, crepate per noi. Beati imbecilli, crepate per noi. Maschio Dio, crepa per noi. Vergine Dea, crepa per noi. Arcangeli delle armi, crepate per noi. Troni e dominazioni, crepate per noi. Sacri Vangeli del potere, crepate per noi. Epistole dell'ipocrisia, crepate per noi. Timore nostro, crepa con noi. Migliaccheria nostra, crepa con noi. Sia vituperato e maledetto in ogni momento il nostro umile e inutile lamento. Porco, porco, porco è il potere re dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della sua borgna. Ci danna, ci danna, ci danna uccidendo ogni sogno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, non avere pietà di nessuno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, togli a noi questa pace di morte. Figli nostri, che state sulla terra, riprendete il vostro nome, abbiate la vostra libertà come il cuore così delle mani. Cancellate ogni debito e fate che a nessuno manchi il pane quotidiano. Cadete nella tentazione di liberarvi dal male, vivete ogni amore, non possedete altro mai che la vostra meraviglia. Fuga, fuga, scrittore in fuga, quel cranio fracassato a Porta Palazzo, dolcezza di agrumi, su cani una Sicilia, oppure odore, carri, anacarri, carri, anacarri, cardinali, addolcite con prati, verdi, aiuole, linee austere, palazzo madama e madamine corrusche, con le occhiaie interminabili, malati terminali, agonie di granchi, nelle umide casse al mercato del pesce, bianche trombe, scosciate maggiorette, dalla collina in primavera e fluvio di erba cipollina, con matte castagne, d'autunno viale Tovez, salesiani, albergo a ore, con cioccolatini, mattutini, quando corso Regina, nero e giallo, come il culo di una vespa, punge e muore sotto il tagliere, metamorfosi a rovescio, la farfalla si imbruca e si inlarma e si ignora la signora su 16 che sfreccia nella cosiddetta feccia senza torinesi a bordo. Era un dolce ricordo, una sera in corso Colonia l'amica non resisteva più, era accovacciata, rimboccata, sbutandata davanti a un fiorino, fa pipì e da superga nel festante coro lascia un nuovo decoro ai castellani buoni che osservano lo spazio che si incurva dalla mole giù giù fino ai murazzi luccicanti di scaglie, rodeanti luci azzurre con profumo di lustre conchiglie da cui Venere incompresa nasce il prato di Viarton con saggezza di condom, al meglio che non coglie nessun film, perché a Roma, griffata di stronzette, l'angoscia è un'onda immonda che lo afferra, lo circonda minacciosa e gli manca qualcosa. Torino laboriosa, Torino volontaria, che toglie anche l'aria, amore mio. L'amore è sempre un gesto inconsulto, talvolta anche un insulto. Torino che non svela, Torino che querela, Torino è una candela precaria. Quando il sole la pulisce, quasi più non riconosce le sue luci intubate nel falso. Cortese, galante, gentile, dura, fredda, col guanto del fucile, col torbido dei preti, con la disperazione dei poeti e delle troie annegate in buonismo e cioccolate da malatti scandalosi, tra parenti fastidiosi e inquietanti presenze di eminenze, mimetici avvocati, annotati, annotai, bottegari, arricchiti, analfabeti, devoti, ma soffia un vento che consola
intermittente, arginando il terrore lungo un viale ossidato d'argento, fottuto di tristezza, seduto su una panca di piazza Statuto dove tutto sembra chiuso, si riapre, si scioglie, all'improvviso sorride e lo accoglie, così riprende fiato, così grato riprende la fuga,